piedi per questo cantico. Qual grande tesoro. Dei dal cuore siamo al Re del Re, lodiamo il Santo di Israele, cantiamo sue lodi in coro, mentre l'inonda l'anima di fede, speranza e amore. Qual grande tesoro c'ha l'Evangelo nato, con cuor festante canto, diam gloria Redentore. Il Dio chi sente in cuore possiede il suo mover, è il Dio dell'Altissimo, degno di eterno alloro, che guarda l'invisibile, vive del suo amor. Qual grande tesoro c'ha l'Evangelo nato, con cuor festante grato, diam gloria Redentore. La pura gioia del cuore vien tutta da Gesù, celeste la letizia, dolcissimo è ristoro, che in Cristo sente l'anima e vive del suo amor. Qual grande tesoro c'ha l'Evangelo nato, con cuor festante grato, diam gloria Redentore. La vita del Signore è solo la sua parola, e sai, Signore stesso, e sai lo Spirito Santo, noi qui siamo per riceverla e crederla col cuore. Qual grande tesoro c'ha l'Evangelo nato, col cuore festante canto, diam gloria Redentore. Prendiamo la Bibbia mentre siamo in piedi. Prenderemo nel libro di Luca. Luca 15.
Luca capitolo 15 e leggeremo dal versetto 11. Disse ancora, un uomo aveva 2 figli. Il più giovane di loro disse al padre, Padre, dammi la parte dei beni che mi spetta, ed egli divise fra loro i beni. Di lì a poco il figlio più giovane, messa insieme ogni cosa, partì per un paese lontano e vi sperperò i suoi beni vivendo dissolutamente. Quando ebbe speso tutto, in quel paese venne una gran carestia ed egli cominciò a trovarsi nel bisogno. Allora si mise con uno degli abitanti di quel paese, il quale lo mandò nei suoi campi a pascolare i maiali. Ed egli avrebbe voluto sfamarsi con i baccelli che i maiali mangiavano, ma nessuno gliene dava. Allora, rientrato in sé, disse, quanti servi di mio padre hanno pane in abbondanza, e io qui muoio di fame. Io mi alzerò e andrò da mio padre e gli dirò, Padre, ho peccato contro il cielo e contro di te. Non sono più degno di essere chiamato tuo figlio. Trattami come uno dei tuoi servi. Egli dunque si alzò e tornò da suo padre. Ma mentre egli era ancora lontano, suo padre lo vide e ne ebbe compassione. Corse, gli si gettò al collo, lo baciò e ribaciò. E il figlio gli disse, Padre, ho peccato contro il cielo e contro di te. Non sono più degno di essere chiamato tuo figlio. Ma il padre disse ai suoi servi, presto, portate qui la veste più bella e rivestitelo, mettetele un anello al dito e dei calzari ai piedi. Portate fuori il vitello ingrassato, ammassatelo, mangiamo e facciamo festa. Perché questo mio figlio era morto ed è tornato in vita. E si misero a fare gran festa. Amen. Amen. Inchiniamo i nostri capi. Padre, ti ringraziamo ancora per oggigiorno, poiché per noi è sempre un privilegio tutte le volte che possiamo tenersi dinanzi a te, per dirti grazie che possiamo anche leggere la tua parola. In questo raduno in cui siamo, Padre, sappiamo che tu sei qui. Padre, parla ai nostri cuori, lascia che possiamo gioire, che possiamo saltare, poiché il riposo che tu ci hai promesso, l'ha detto il profeta, che questo riposo è per la nostra anima. E siamo contenti, Padre, che tu hai rivelato dinanzi a noi la tua parola per metterci al riparo di ogni cosa che passerà su questa terra. Grazie, Padre, di tutto, possa tu benedire ogni famiglia, ogni fratello, ogni sorella, e che i bambini siano anche benedetti, Padre, e che la gioia dello Spirito Santo possa rimanere in ogni vita. Nel nome di Gesù Cristo. Amen. Accomodiamoci. Il mio soggetto, ho preso questo testo perché se voi vi ricordate domenica quando parlavamo, avevamo detto che l'uomo aveva ricevuto un colpo mortale. Tanto per cominciare, William Branham ci ha fatto fare la differenza tra la religione e la salvezza. E abbiamo capito che la religione è un'altra e la salvezza pure è un'altra cosa. E William Branham ci ha detto che la salvezza è un'altra cosa, la religione pure è un'altra. Ma oggi, quando siamo partiti, abbiamo confuso tutto e abbiamo fatto nelle chiese, ci hanno fatto capire che
aiutare, dare pane a un fratello, portare il carbone alla vedova è la salvezza. Ma non è questo che dovevamo ricevere. Abbiamo confuso le cose e l'uomo è stato sempre così. Abbiamo pensato che se noi potevamo dare un pane alla persona che è sulla strada, siamo religiosi. E questo l'abbiamo letto nell'opuscolo Un segno verace che viene trascurato. Branham dice in questo opuscolo, l'abbiamo letto domenica scorsa quando ero lì a Piacenza, nell'opuscolo Un segno verace che viene trascurato, William Branham dice: così tante persone confondono la religione e la salvezza. La religione è cibare le vedove e i poveri. La religione è questa. La religione è di dare a mangiare alle vedove e ai poveri. E così via. Quella è religione. Ma la salvezza è una nuova nascita. Essere nati di nuovo. Quello è diverso. La religione, l'essere musulmani è una religione. Ci sono molte religioni. Questo sono due cose diverse. E l'uomo è arrivato a questo stato della sua esistenza perché la religione ci ha portato lontano, perché avevo detto che in Eden l'uomo aveva ricevuto un colpo mortale. Voglio parlare un po' dell'amnesia, perché è l'amnesia che Adamo aveva ricevuto in Eden che l'ha portato a questo stato, che non riusciva più a distinguere tra quello che è realmente adorare e quello che è la religione. Adamo aveva bisogno di una nuova nascita, non aveva bisogno della religione. E William Branham ci ha detto in Eden che non è che Adamo aveva perso la religione, perché religione Adamo non aveva. È il peccato che ha portato la religione. Perché in Eden Adamo aveva comunione con il Padre. Adamo non aveva nessun altro problema. Adamo aveva tutto a disposizione, viveva correttamente nella presenza del Padre. E quando parliamo della presenza del Padre, non è che il Padre era seduto lì e Adamo stava davanti a lui. Adamo, il Padre era lui, perché la Bibbia dice che il settimo giorno Dio si riposò. E abbiamo capito che il riposo di Dio è nell'uomo. Lo possiamo leggere qui perché voglio andare piano, perché dobbiamo leggere molto il profeta. Il riposo di Dio è nell'uomo. E quando la Bibbia dice che Dio si è riposato il settimo giorno, non è che Dio è andato a cercare un letto da qualche parte e si è riposato e ha comprato un letto e ha detto ora mi riposerò qui. No. Leggiamo qualcosa qui nella pagina 95 delle 7 epoche. Ora, perché doveva essere così? Seguite bene il mio pensiero. Perché la progenie del serpente doveva avvenire in questo modo? L'uomo fu creato per Dio. L'uomo fu creato per Dio. L'uomo doveva essere il tempio di Dio, il luogo del riposo di Dio. Lo Spirito Santo era l'uomo, il tempio. Dunque, lo Spirito Santo, lo Spirito, il suo luogo di riposo è l'uomo. Dunque, quando il nostro fratello Adamo camminava in Eden, quando la Bibbia ha detto che Dio è andato a riposarsi, non è che Dio è andato a nascondersi dietro le nuvole, non è che Dio è andato là da qualche parte, ma Dio è stato sempre qui, ma nell'uomo Adamo.
Mi seguite? Quando Adamo camminava sulla terra, era Dio che camminava in lui. Perché più tardi Isaia dirà che la terra è il mio marciapiedi e il cielo il luogo, il mio trono. E sappiamo che la terra è stato sempre l'uomo e il cielo è la nostra anima. Mi seguite? Amen. Che noi arriveremo. Dunque, Adamo era il riflesso. Voi sapete che quando Giovanni scriveva la Bibbia, nel libro di Giovanni, Giovanni ha detto il figlio unico, l'unigenito che era nel seno del Padre, l'ha rivelato. L'unico modo di vedere Dio è di vedere il suo figlio. Se voi volete vedere Dio, dovete cercare un figlio di Dio. Perché è il figlio che rivela il Padre. E voi sapete che nella Bibbia Gesù aveva detto: nessuno ha mai visto il Padre, ma, scusatemi, voglio dirlo correttamente, nessuno conosce il Padre, e se noi il figlio, e il figlio rivela il Padre a chi egli vuole. Dunque è il figlio che rivela il Padre. È l'unico modo per voi di vedere il Padre e di vedere il figlio. Ma potete vedere il figlio e non sapere chi era il figlio. Dunque, Adamo in Eden era la televisione, perché William Branham ha detto che la televisione esisteva già in Eden. Oggi abbiamo lo schermo. Lo schermo che abbiamo di televisione nelle nostre case, lo schermo non è che produce l'immagine, ma lo schermo è soltanto lì per far vedere l'immagine che viene da un altro canale. È qualcosa a che fare con la quarta dimensione. La televisione non produce l'immagine, lo schermo che avete a casa non produce l'immagine. E Adamo produceva, è il Padre che è lui che rifletteva quello che vedevamo in Adamo. Quando Adamo spostava gli alberi, quando Eva poteva fermare il vento che gli disturbava i capelli, tutto questo era la potenza del Padre in loro. Ma un giorno il suo nemico, Satana, era sceso sulla terra per distruggere l'opera di Dio. E quando Adamo era caduto in Eden, che cosa è successo? Adamo ha ricevuto il corpo mortale. E William Branham dice nell'opuscolo, quel giorno al Calvario, che quando Adamo ha ricevuto il colpo mortale che l'ha portato in un'amnesia terribile, Adamo voleva ritornare nella presenza del Padre. Adamo sapeva che lui aveva una gloria. Adamo sapeva che viveva in uno stato perfetto, dove non c'era la malattia, dove non c'erano le tombe, dove non ci sono le ambulanze, dove non c'era guerra, dove non c'è gli omicidi. Adamo voleva ritornare a quello stato, ma Adamo è entrato in un'amnesia terribile e ha dimenticato la via per ritornare. Ma Adamo cercava una via per ritornare. E per trovare quella via, allora Adamo ha detto: se potevo afferrarmi al sole, perché vedeva il sole là sopra, allora la religione ha iniziato il suo corso. È lì che la religione è venuta. E abbiamo cominciato. Se vado nella chiesa cattolica, se posso portare l'acqua alla vedova, se posso comprare la legna alla vedova, se posso dare il pane al cieco che è sulla strada, sto facendo del bene e andrò. Gli induisti in India hanno pensato che se potevano camminare sul carbone ardente sono salvati. Alcuni hanno pensato se potevamo fare male al nostro corpo, questo si avvicinerà dal Creatore. Questa è la religione. Amen. Questa è la religione. Ma la religione fin qui non ha portato l'uomo davanti a Dio. Ma come Dio sapeva che l'uomo ha il desiderio di ritornare a casa, Dio ha aperto una via. E voi non potete ritornare a Dio senza passare per quella via. E quella via è la via della nuova nascita.
Ma prima di entrare nel mio... perché voglio parlare oggi dell'amnesia spirituale. Perché l'amnesia spirituale Adamo l'ha avuto. E tutti noi l'abbiamo avuto nel corso degli anni, finché Elia è venuto per rivelare la parola. Ma prima di arrivare all'Elia del nostro giorno, il vero Elia, perché Elia che ha visitato Israele è l'ombra di William Marion Branham, il vero Elia che abbiamo ricevuto. Perché quando viene il vero Elia alla fine dei tempi è per riportare l'uomo nella sua vera posizione, affinché l'uomo non va più a vagabondare. Perché se voi leggete l'opuscolo, quel giorno a Calvario, William Branham ha detto che l'uomo andava vagabondando per la terra, cercava il luogo per ritornare nella presenza del Padre. E abbiamo visto, quando avevo predicato sulla parabola di chi è il mio prossimo, abbiamo visto che quell'uomo che ha ricevuto il corpo mortale in Eden, Adamo, perché i ladroni che hanno colpito l'uomo che scendeva, voi vedete, quando leggete la Bibbia, William Branham ha detto, la Bibbia non si legge come un romanzo, ma la Bibbia, quando la leggete, dovete leggerla con lo Spirito di Cristo, perché è Cristo che ha scritto la Bibbia. E per questo che oggi molti prendono la Bibbia e non riescono a vedere Dio. Ma quando un figlio di Dio prende la Bibbia, vede Dio dentro. Allora, quando voi leggete la Bibbia, dovete fare molta attenzione su come la leggete. La Bibbia dice che un uomo scendeva da Gerusalemme. L'ho già predicato tante volte questa cosa qui. Un uomo scendeva da Gerusalemme per arrivare a Gerico. Prendo qualcosa che scrive bene. Forse ce l'ho ancora qui. La Bibbia dice che un uomo scendeva da Gerusalemme per Gerico. Dunque questo uomo l'abbiamo identificato come il nostro fratello Adamo, che era qui, che viveva nella presenza di Dio, che aveva tutta la gloria di Dio, che aveva tutto quello che serviva a un figlio di Dio l'aveva. Perché William Branham dice che Adamo era un Dio amatore e che lui controllava ogni cosa. È Adamo che ha dato il nome a tutto quello che c'è sulla terra. Se voi chiamate leone oggi, è Adamo che l'ha chiamato leone. Se voi chiamate il sole, è Adamo che l'ha chiamato sole. E tutte le volte che Adamo dava i nomi, Dio che era in lui diceva Amen. È quello che pensavo, è quello che pensavo, è quello che pensavo. Esattamente, il mio figlio riflette il mio pensiero. E il padre diceva Amen. Il padre applaudiva. Avevo predicato una volta un sermone che si chiamava Dio dice pure e Dio pure dice Amen. Quando Adamo faceva le cose e diceva il pensiero, quando diceva tu ti chiamerai leone, il padre che era in lui diceva Amen. Quando ha detto tu ti chiamerai come lupo, Amen. Quando diceva tu ti chiamerai luna, Amen. Tu ti chiamerai stelle, il padre diceva Amen, perché Adamo rifletteva il padre, il vero pensiero del padre. Allora un giorno, che cosa è successo? Adamo che era lì, William Branham dice che la moglie di Adamo, che si chiamava anche ella Adamo, perché è il peccato che ha fatto sì che ha preso il nome Eva. Eva significa la madre di tutti i viventi. Ma prima di ciò si chiamava Adamo come suo marito. Avevano lo stesso potere, la stessa gloria, la stessa autorità. E potevano spostare gli alberi. Adamo poteva spostare gli alberi. Adamo poteva dire no, la tua posizione non mi piace, mettiti qua. E l'albero si spostava tramite la parola parlata. Adamo non aveva da disturbarsi per dire ti sposto con la forza, no, aveva l'autorità della forza.
della parola, e con la parola faceva ogni cosa. Ma un giorno, tutta quella gloria, un ladrone, i ladroni l'hanno beccato, l'hanno colpito. E quando l'hanno colpito, egli è caduto. E la Bibbia dice che egli è rimasto mezzo morto. Vuole dire che non è morto, ma qualcosa è rimasto in lui. Adamo non era morto. L'oscurità, il colpo che egli ha ricevuto tramite quell'attacco del diavolo ha fatto sì che Adamo è entrato in un'amnesia. E dell'amnesia si possono guarire se trovate la persona giusta che vi tratta correttamente. Se la persona che vi predica riesce a portarvi la cosa giusta, voi uscirete dell'amnesia. Allora, quando Adamo ha ricevuto questo colpo, non era morto. Perché quando leggeremo fra un po' il profeta, voi vedete come si guarisce dell'amnesia. E la vera amnesia dal quale noi vogliamo tirarvi fuori è l'amnesia delle chiese, delle cose religiose e della chiesa. Vogliamo che voi riconoscete la vostra vera identità. Quando Adamo ha ricevuto questo colpo terribile, è entrato in un'amnesia, non era morto. Possiamo leggerlo nella Bibbia, mi sembra sempre nel libro di Luca 15, versetto 10. Luca 10, Luca 10, mi sembra che è Luca 10 dove Gesù parla di questo uomo. Sì. Leggiamo dal versetto 20. Non lo finiremo oggi questa predica perché voglio andare piano. Ed ecco un dottore della legge si alzò per metterlo alla prova e gli disse: Maestro, che devo fare per ereditare la vita eterna? Luca 10 dal versetto 25. Un dottore della legge, vedete la preoccupazione dell'uomo, l'uomo vuole ritornare, vedete quel dottore della legge vuole ritornare nel suo stato, tutti noi che andiamo in chiesa, leggiamo la Bibbia, è perché vogliamo ritornare in una vita migliore, non è così? Vogliamo qualcosa di perfetto, non vogliamo più vivere in questo stato dove ci sono tutti i dolori. E quel dottore della legge, dopo che ha letto tutta la Bibbia, che lui conosceva a suo tempo, non era soddisfatto e ha incontrato la parola. Vedete che per avere la vita eterna dovete incontrare la parola, perché la vita eterna proviene dalla parola. E quel dottore della legge, che è un predicatore, ha chiesto la parola fatta carne. E insisto, perché quando noi prenderemo l'affare e arriveremo, vedete che alla fine dei giorni, alla fine dei tempi, noi arriveremo sempre, è la parola che ci darà la via. Perché quel dottore della legge ha detto alla parola: che cosa devo fare per avere la vita eterna? Lui pensava che la vita eterna era da un'altra parte, ma la persona che gli parlava era la vita eterna stessa. Amen. E per questo che William Branham dice: la vita eterna non è un luogo geografico, ma la vita eterna è una persona. Quel dottore cercava la vita eterna. Che cosa posso fare per avere la vita eterna? Perché era un'amnesia, è andato in chiesa, è un religioso, andava nel tempio, ha fatto tutti i sacrifici che Mosè ha prescritto, ma non aveva la vita eterna. Perché lui non sa che cos'è la vita eterna. E sono sicuro che oggi, nelle nostre chiese, la gente non sa che cos'è la vita eterna. Il dottore della legge era davanti alla vita eterna e chiedeva come deve fare per avere la vita eterna. Perché lui non ha potuto identificare la persona che era dinanzi a lui. E per questo che Branham ha detto: dovete identificare Cristo, la vita eterna, nella vostra generazione.
Quel dottore della legge, maestro, che devo fare per avere la vita eterna? Il versetto 26. Gesù gli disse, nella legge cosa sta scritto? Come legge? Gesù l'ha riportato alla Bibbia. Che cosa è scritto nella legge? Se tu puoi, che cosa è scritto? Tu vuoi avere la vita eterna. Che cosa è scritto nella legge? E lui conosce tutto questo a memoria. Come oggi ne vedete tanti predicatori che conoscono tutti gli opuscoli a memoria. Vi possono raccontare la vita di fratello Branham dalla sua nascita fino alla sua tomba a Jeffersonville. Lo sanno tutto. Ma non sanno chi era veramente William Marion Branham. Ok? Gesù gli dice, nella legge cosa sta scritto? Come legge? E gli risposte, ama il Signore Dio con tutto il tuo cuore, con tutta l'anima tua, con tutta la tua forza, tutta la tua mente e il tuo prossimo come te stesso. Ecco quello che ha detto Mosè. Gesù gli disse, hai risposto esattamente. Fa questo e vivrai. Gesù gli ha detto, pratica quello che ha detto Mosè e tu vivrai. Ma quel dottore della legge ha capito che c'è qualcosa che non va. Perché lui è stato detto, ama il Signore tuo Dio con tutto il tuo cuore, con tutta la tua anima, con tutto il tuo pensiero e il tuo prossimo come te stesso. E Gesù gli ha detto, vai a fare così. Ma quel dottore della legge si è fermato e ha detto, ma egli volendo giustificarsi, disse a Gesù, e chi è il mio prossimo? Ora la domanda di quell'uomo, perché man mano che andiamo avanti, la cosa diventa ancora più chiara per noi. Perché William Branham dice qui, non lascio il mio soggetto, Branham dice qui, nelle 7 epoche, William Branham dice qualcosa qui, e voglio tirare la vostra attenzione sopra. Branham dice qui, pagina 226, 7 epoche. È la stella mattutina che è visibile quando la luce del sole comincia a risplendere. Quando il nostro sole, il sole ci è stato promesso in Malachia 4, il sole della giustizia. E William Branham ci ha detto che il sole della giustizia, che ci è stato promesso nel libro di Malachia 4, è il Signore Gesù Cristo nella forma di un profeta. Questo tenetelo in bene. Malachia 4 è Gesù Cristo nella forma di un profeta. È quello che ci ha detto il nostro profeta e io dico amen. Amen. Dunque se voi aspettate in Gesù da qualche parte, non so come lo troverete. È la stella mattutina che è visibile quando la luce del sole comincia a risplendere. Quando il nostro sole Gesù verrà, cioè Malachia 4, quando verrà, allora non ci sarà più alcun bisogno di messaggeri. Quando Malachia 4 verrà, i 7 messaggeri li mettiamo da parte, non ci servono più. Perché nelle epoche non abbiamo avuto la vera cosa. William Branham ha detto che nelle 7 epoche abbiamo avuto tempo di andare in chiesa, abbiamo avuto tempo di baciare i bambini, abbiamo avuto tempo di celebrare i matrimoni, abbiamo avuto tempo di andare a seppellire i morti ai cimiteri, ma la vera cosa non l'abbiamo avuto. E ricordatevi che abbiamo letto nel libro dei Corinzi che Paolo ci ha detto che anche lui, Paolo, che era un grande profeta, non aveva tutta la realtà. Viveva nell'ombra ancora Paolo. Quando il nostro sole, Gesù, verrà, allora non ci sarà più alcun bisogno di messaggeri. Egli stesso porterà a noi il suo messaggio di conforto. E mentre egli governa il suo regno, noi vivremo alla sua presenza e nel nostro giorno perfetto. La luce della parola
diverrà sempre più e più chiara. Dunque, man mano che andiamo avanti, quando un bambino nasce e comincia a crescere, alcune cose che cominciano a diventare più chiare per lui. E man mano che cresciamo spiritualmente, quello che pensavamo ieri diventa ancora più chiaro. Quel fariseo ha chiesto a Gesù: chi è il mio prossimo? Ha fatto una bella domanda. Perché io prima di incontrare William Marion Branham, perché parlo della mia testimonianza e penso anche voi, prima di incontrare William Marion Branham, come l'avevo già predicato, pensavo che il mio prossimo era il mio vicino di casa o la persona che incontro sulla strada. È quello che pensavo io. Ma quando ho incontrato il sole della giustizia, che è Gesù Cristo nella forma di un profeta, e se voi leggete l'opuscolo, la religione di Jezabel, William Branham mi dirà chi è il mio prossimo. Il mio prossimo, Gesù invece di rispondere, perché questo deve far riflettere ogni figlio di Dio, ogni uomo che si siede per ascoltare la parola. Branham non ha fatto di noi religiosi, perché Branham è contro la religione. È per questo che Branham ha detto: andate a casa, sedetevi e studiate queste cose qua. William Branham non è venuto per fare dei fanatici. No. I fanatici sono la cosa più pericolosa che abbiamo sulla terra. Branham non è venuto per fare i fanatici. Quando Pietro era fanatico, ha tirato fuori la sua spada, ha tagliato l'orecchio. Gesù le ha detto no, ha rimesso l'orecchio a posto. Noi non facciamo fanatici, ma facciamo che la gente possa vedere la realtà della parola. Amen. Questo fariseo poteva accontentarsi della legge di Mosè, ma c'è qualcosa che non andava per lui. Ha visto che c'è un mistero lì dentro e ha detto: chi è il mio prossimo? Voglio conoscere il mio prossimo per poter amarlo meglio. Perché lui è stato detto: ama il tuo prossimo come te stesso. E lui vuole conoscere il suo prossimo per amarlo. E allora Gesù gli ha detto, invece di dirgli che il suo prossimo è quello, Gesù gli ha detto: ok, risolviamo questo problema. E quando Gesù ha fatto la parabola del buon samaritano, quella parabola è rimasta lì per 2000 anni, nessuno l'ha spiegato. Nessuno ha mai detto chi è il mio prossimo. Tutti noi, quando l'abbiamo letto, anche nelle chiese dappertutto, anche ancora oggi in alcune chiese, pensano che il loro prossimo è vicino di casa, o la persona che è sulla strada, o il suo collega nell'ufficio. Ma quando Gesù ha preso la parabola, ha detto al buon samaritano: ok, vuoi conoscere il tuo prossimo? Sto predicando sull'amnesia spirituale. E l'amnesia, Gesù sta tirando questo uomo, questo predicatore, fuori dalla sua amnesia, per fargli vedere chi è il suo prossimo. Perché se voi non conoscete chi è il vostro prossimo, rimanete sempre un religioso. Ma quando voi riuscite a conoscere il vostro prossimo, automaticamente voi entrate nella materia che si chiama la vita eterna. Perché il vostro prossimo è la vita eterna, è Cristo, la parola. Leggete la parabola. L'ho predicato già, è su YouTube. Chi è il mio prossimo? E Gesù dice, Gesù invece di dire così ha detto a questo uomo: ok, vuoi conoscere il tuo prossimo? Ok, un uomo scendeva da Gerusalemme per andare a Gerico. Che cosa c'entra? Quello qua vuole conoscere il suo prossimo. Gesù invece di dirgli chi è il mio prossimo, Gesù gli ha detto: un uomo scendeva da Gerusalemme. L'uomo non scendeva. Perché Gerusalemme? Perché non ha dato il nome di un'altra città? Perché non ha detto Siloam? Perché non ha detto Gilgal?
Perché non ha detto Gerico o un nome di città, un altro? Ha detto che scendeva da Gerusalemme. Gerusalemme che cos'è? Gerusalemme è la casa del Padre, la gloria. Adamo viveva qui, a Gerusalemme, la santa città, con tutta la gloria, con la perfezione della divinità. Adamo viveva qui e i ladroni l'hanno colpito. E quando l'hanno colpito, la Bibbia ha detto che egli è rimasto mezzo morto. Volevo leggerlo, leggiamolo un po' e andremo avanti la prossima volta se non riesco a raggiungere quello che volevo dire oggi. Versetto 30. Versetto 28. Gesù disse: hai risposto esattamente, fai questo e vivrai. Ma egli, volendo giustificarsi, disse a Gesù: e chi è mio prossimo? Gesù risponde. Gesù invece di dirgli chi è il suo prossimo, gli ha dato una parabola che gli porterà a riconoscere chi è il suo prossimo. Gesù rispose: un uomo scendeva da Gerusalemme a Gerico. Ha detto da Gerusalemme a Gerico. Gerico, William Branham ci dirà che Gerico è la città più bassa, è la città più difficile, più bassa. E sapete, conoscete Gerico? Gerico è questo corpo qua. Qua, lo leggeremo, il profeta ha parlato di tutto questo. Gerico è questo corpo. Adamo viveva nel suo corpo glorificato, dove c'era tutta la perfezione. William Branham dice: se voi avete visto Gesù camminare sulle acque, Adamo pure camminava sulle acque. Tutto quello che Gesù ha fatto, Adamo lo faceva. Non mancava niente a Adamo. Egli viveva a Gerusalemme qui, ma un giorno è uscito dalla casa del padre. Voleva guardare un po' fuori e il nemico gli ha dato un colpo, perché ha voluto vedere la sapienza. Ha tirato la testa fuori per vedere che cos'è la sapienza. Sai, tu puoi diventare Dio. Tu puoi fare grandi cose. Anche tu puoi essere Dio, Adamo. Puoi fare grandi cose. Puoi creare un uomo. Io ti insegnerò questo, quella sapienza. E Adamo si è fatto ingannare, è lì il colpo che lui ha ricevuto. E quando ha ricevuto questo colpo, è sceso, è caduto dalla gloria e si è trovato a Gerico, in questo corpo maledetto che Branham ha chiamato un lazaretto. È un lazaretto. È per questo che Dio l'ha più maledetto, ha detto: egli ti produrrà spine e dolori. E gli dice, Gesù rispose: un uomo scendeva da Gerusalemme a Gerico e si imbatte nei briganti che lo spogliarono. Satana ha spogliato Adamo e Eva di tutta la gloria che avevano. E Adamo, che governava la natura, ha cominciato a correre davanti al leone. Prima il leone vedeva Adamo e si inchinava. L'elefante si inchinava. Tutta la terra si inchinava davanti a Adamo. Ma ora Adamo ha cominciato a correre davanti al leone. L'hanno spogliato di tutta la gloria che gli aveva. Un uomo scendeva da Gerusalemme a Gerico e si imbatte nei briganti che lo spogliarono. Lo ferirono, poi se ne andarono lasciandolo mezzo morto. Vuole dire che non era morto. Vedete la donna samaritana di cui facevo riferimento domenica? C'è qualcosa dentro di lei. C'era la vita dentro di lei, solo che quella vita era coperta dell'oscurità. E Gesù, tramite la parola parlata, ha tolto l'oscurità. E quando l'oscurità fu tolta, allora quella donna ha riconosciuto il Messia ed è salvata. Ha riconosciuto la casa del Padre. È ritornato nella casa del Padre. Quando voi riuscite a riconoscere Cristo, voi siete di ritorno a casa. Perché solo
quelli là che hanno abitato nella casa, che possono riconoscere la casa di nuovo. Se voi non venite da questa casa, non riconoscerete mai la casa. Lo lasciando mezzo morto, vuole dire che c'era ancora la vita dentro di lui. Per caso un sacerdote, Mosè, scendeva per quella stessa strada. I Leviti sono passati di là, i profeti sono passati di là, Mosè è passato di là, con la legge. Per caso un sacerdote scendeva per quella stessa strada e lo vide, ma passò oltre dal lato opposto. Così pure un levita, giunto in quel luogo, lo vide, ma passò oltre dal lato opposto. I predicatori non possono farvi niente, fratello. Nessuno può salvarti. L'unica persona che può salvarti è la parola stessa. Amen. Quando la parola viene pronunciata e che tu riesci a vedere te stesso, allora sei di ritorno a casa. Tu non devi vedere nessun altro, devi vedere te stesso. Perché William Branham ha detto che Giovanni ha visto Giovanni. La nostra non è una religione. No. William Branham dice, se quello che vediamo nelle chiese, i massoni, se siete un massone, o tutte queste cose qua, ce l'hanno nei club. Ma qui stiamo parlando della parola. Cristo. La rivelazione. William Branham dice, Cristo è il libro e voi siete le pagine di questo libro. Cristo è il libro e voi siete le pagine. E ogni volta che una pagina si gira, ok, andiamo avanti. Per caso un sacerdote scendeva per quella stessa strada e lo vide, ma passò oltre dall'altro opposto. Mosè è passato di là, non ha potuto fare niente con la legge. Così pure un levita, giunto in quel luogo, lo vide, ma passò oltre dall'altro opposto. Ma un samaritano che in viaggio, il samaritano pure passava di là. Vi avevo spiegato a suo tempo che cos'è un samaritano. Lo ricordo, un samaritano è un mischio di gentile più un giudeo. E il gentile è il pagano e il giudeo è il credente. È un mischio, è il matrimonio tra il gentile e il giudeo che produce il samaritano. E l'unico credente Dio è diventato uomo. Ha preso la forma di un gentile, ha preso la forma di un uomo e è sceso per la stessa strada dove siamo passati. Tutti. È nato come noi, ma era Dio nella carne umana. Mi seguite? Amen. È nato come noi, ma quella nascita era una nascita diversa. È venuto sulla terra. E passando per quella via, ha visto l'uomo che è stato lasciato lì. E quando ha visto Adamo, perché noi siamo la razza di Adamo, credete voi che siamo la razza di Adamo? Siamo la razza di Adamo. Quando egli passava, ha visto quell'uomo che era lì. E la Bibbia ha detto che egli ha avuto misericordia verso Adamo. Si è fermato, ha messo l'olio e il vino. Voi sapete che cos'è l'olio? L'olio è lo Spirito Santo. Il vino è la stimolazione della rivelazione. Ha messo l'olio, prima ha fasciato la piaga. Non ho tempo di parlare, di dare dettaglio di tutte queste cose qua. Prima ha fasciato la piaga, bene, ha messo l'olio e ha messo il vino. E la Bibbia dice che l'ha messo ora Adamo sul suo cavallo. Quando ha alzato l'uomo, l'ha messo sul cavallo e l'ha portato in un albergo. Notato che il buon samaritano stesso non è più salito sul suo cavallo, ma è Adamo che è stato messo sul cavallo. E sappiamo che il cavallo nella Bibbia è la potenza. Il misericordioso ci ha rimesso l'uomo nella sua potenza.
Ma l'uomo è ancora così, ma che cosa ha fatto il buon samaritano? Ha portato l'uomo, Adamo, in un albergo e l'ha lasciato nelle mani dell'albergatore e gli ha dato 2 denari. E Branham ci ha detto che cosa sono questi 2 denari. La parola e lo spirito. E lui ha detto, veglia su di lui. Al mio ritorno, cioè al mio secondo, alla seconda venuta, albergatore, ti ricompenserò. Quello che avrai speso di più, te lo darò. Lui ha dato lo spirito e la parola per accudire Adamo. In modo che, quando egli ritornerà nella seconda venuta, Adamo, che cosa? Adamo, senza che gli si dice a Adamo, ecco il tuo benfattore, Adamo l'avrebbe riconosciuto. Perché l'unica cosa che i predicatori hanno da fare, l'unica cosa che l'albergatore ha da fare è di parlare dell'uomo e del buon samaritano a Adamo. E di dire a Adamo, guarda, tu eri là mezzo morto, stavi morendo e questo uomo ti ha dato l'olio, ti ha dato il vino, ti ha messo sul cavallo e ha portato qui. Lui doveva solo parlare del buon samaritano Adamo. Ma che cosa hanno fatto i predicatori nelle chiese? Invece di parlare di Dio, invece di parlare della parola, che cosa hanno fatto? Si sono presentati loro stessi o hanno portato l'uomo nella religione, in modo che alla seconda venuta, quando Cristo viene nella sua seconda volta, non abbiamo potuto riconoscerlo. Perché ci hanno detto che noi dobbiamo aspettare un uomo con la barba, un uomo con i capelli lunghi, un uomo vestito di bianco. Hollywood ha fatto il lavoro al posto dei predicatori. Ma quello che Hollywood ci ha presentato è falso. Allora Dio era obbligato di tirare fuori l'arma terribile per spaccare ora l'amnesia e per riportare Adamo nel suo stato vero. È dovuto scendere lui stesso. E lì significa Dio. Lui stesso doveva scendere nella forma di un profeta affinché Adamo possa riconoscere il suo creatore. E quando la domanda fu fatta a quel predicatore, al dottore della legge, Gesù gli ha fatto la domanda. Tramite questi 3 uomini che sono passati accanto a Adamo, quale dei 3 è il suo benfattore? Quello dei 3 è il suo prossimo. E il predicatore gli ha detto, il suo prossimo è la persona che è stato misericordioso. Non è così? E chi è stato misericordioso verso di me? Dunque il mio prossimo è Cristo la parola. Amen. Il mio prossimo è Cristo la parola. Amen. Il mio prossimo non è il mio vicino di casa. Se il mio vicino di casa mi porta a Cristo la parola, allora l'amerò. Cercheremo di approfondire anche questo dopo. Il mio vicino, Dunque, se voi riuscite a identificare il vostro prossimo, abbiamo risolto il problema. Ma l'amnesia è rimasta nell'uomo fino alla venuta di Elia. Elia doveva rompere ora. Doveva tirare, ci vuole qualcosa ora per tirare l'uomo fuori dall'amnesia. Affinché l'uomo possa vedere realmente la cosa. William Branham dice nell'opuscolo l'amnesia spirituale, paragrafo 37. Ora, questa amnesia ci viene detto che vi porta al punto da non poter identificare voi stessi. Quell'amnesia vi porta a non poter identificare voi stessi. Chi siete? Il passo che passa sulla strada non sa manco chi è lì. Passa nudo. È nudo ma non lo sa. Non è così? Non riesce. Non sa se ha una famiglia. Non sa se ha dei parenti. Non sa dove sei.
È quello che questo è lo stato dell'uomo. Quando è entrato, ha lasciato la presenza di Dio. Quando Satana ha colpito Adamo in Eden, quel colpo è venuto fino a noi. L'abbiamo ricevuto noi che eravamo nell'ombra di Adamo. Era un shock. Ora, questa amnesia ci viene detto che vi porta al punto da non poter identificare voi stessi. Ora, è una cosa inusuale. Non accade molto spesso, ma avviene per uno shock. È uno shock che produce quell'amnesia. È qualcuno che non sa neppure chi è. Non sapete manco chi siete. Dunque l'uomo ha perso la sua identità. Quando le hanno parlato nella Bibbia che ci sarà un rapimento, abbiamo pensato che è il corpo che sarà rapito. Tutte le promesse, come lo dicevo domenica, tutte le promesse che sono state fatte all'uomo di Genesi 1:26 l'abbiamo messo sull'uomo animale. Ma l'uomo animale non va nella presenza di Dio. Ok. Ma avviene per uno shock. È qualcuno che non sa neppure chi è. Lo si trova per le guerre. A volte i soldati la contraggono, a volte la gente la contrae. Un'altra cosa che la causa è la preoccupazione. La preoccupazione la causerà. Dunque, quando voi andate in guerra, quando vedete i soldati che vanno in guerra, sentono il rumore delle bombe, boom, boom di qua, entrano in un'amnesia, non riescono più a sapere chi è. Non hanno, la morte non gli dice più niente, non hanno più parla di niente, perdono i sensi, non sanno non sanno manco più chi era. Un'altra cosa che può essere una causa tra la gente è essere tra due opinioni, ciò causerà l'amnesia. Quando vedete qualcuno che è tra due opinioni, questo causa l'amnesia. Laodicea è finito, Laodicea non è finito. Laodicea è finito, Laodicea non è finito. Quella persona entra in amnesia, non sa manco dove. Non sa dove. È perso. E ci vuole lo Spirito Santo stesso per tirarlo fuori di là. Quando voi siete in due opinioni, un piede di qua, un piede di là, poi mi fermerò qui. Israele aveva l'amnesia spirituale. Quando Elia è venuta la prima volta, Elia è venuto e ha detto: fino a quando starete in due opinioni? Se Geova è Dio, venite con Dio. Se Baal è Dio, andate con Baal. Non dovete avere due opinioni. Non dovete credere oggi Laodicea è finito e dopo domani Laodicea non è finito. I fratelli hanno detto che è finito, allora sì, poi dopo vai di qua. Stai in due opinioni. Allora questo ti causa un'amnesia. E quello non lo vogliamo. Leggiamo ancora un po' il profeta. Un'altra cosa che può essere una causa tra la gente è essere tra due opinioni. Ciò causerà l'amnesia e vi porta a un punto dove voi effettivamente ciò che avete fatto avete perso la ragione. Quando vedete qualcuno tra due opinioni, quella persona ha perso la ragione. Dovete avere un'opinione. Ma i fratelli di là dicono che Laodicea è finita e hanno messo la citazione. Ma anche quel fratello diceva che Laodicea non è finita, ha messo una citazione. Ora dove devo prendere? Fratello, non puoi fare niente. Lascia che lo Spirito Santo ti salva. È lo Spirito Santo che rivela la sua parola e la rivela a ognuno. Ora William Branham ha aggiunto qualcosa. Quando Dio ti rivela
la parola e che tu aspetti che sia un uomo a confermartelo, affinché tu dici amen, allora Dio ti dimentica. Quando Dio ti dice che l'Odissea è finito e che tu sei convinto, ma vai vedere un grande pastore che te lo conferma e ti dice no fratello, ma lascia stare quei fratelli là che dicono che l'Odissea è finita, ma vieni qua, guarda fratello Branham ha detto qui, ma non ti dirà che William Branham ha aggiunto che le epoche, i sigilli sono aperti quando le epoche sono finite. Quando voi state tra due opinioni, quando guardate tra due persone per vedere chi dovete scegliere, allora siete in amnesia e avete perso la vostra identità. Avete perso la ragione, avete perso la testa. Siete diventati un passo. Non potete fare, non sapete chi siete. Tu dipendi dall'avviso di qualcun altro. No, non devi dipendere di quello che pensa qualcun altro. Devi dipendere di quello che pensa lo Spirito Santo. E lo Spirito Santo è la parola. Che cosa dice la parola oggi? Lo Spirito Santo è Elia di Malachia 4. Quando parlo di Elia di Malachia 4, è Dio nella forma di un profeta. Perché Dio viene sempre nella forma di un profeta. William Branham ci ha detto che tutte le volte che Dio è venuto sulla terra, è venuto nella forma di un profeta. Leggete la vostra Bibbia. Tutte le volte che Dio si è manifestato sulla terra, è venuto nella forma di un profeta. Se l'ha fatto nella Bibbia, nelle cose, e oggi egli viene sempre nella forma di un profeta. E tutte le volte che Dio è venuto nella forma di un profeta, ha cambiato forma. È passato di Mosè, è divenuto Samuele, da Samuele Elia, da Elia. Dio ha sempre cambiato forma, ma è sempre lo stesso spirito. Ha sempre cambiato forma. Avete perso la testa, non potete fare, non sapete chi siete, non potete identificare voi stessi. Potete camminare intorno, mangiare e altro, ma voi ancora non potete identificare voi stessi. E molti oggi non sanno manco chi sono loro stessi, e figuratevi se riescono a capire chi è Elia di Malachia 4. Sono come quel dottore della legge che conosceva tutta la legge di Mosè, ma non conosceva il suo prossimo. Ma il prossimo era davanti a lui. Cercava la vita eterna si è fatta carne davanti a lui. Quello che state cercando lontano l'avete a casa, ma non lo sapete. Avete la vostra istruzione scolastica, la stessa istruzione che avete avuto, ma non sapete da dove viene. Non sapete chi siete, di cosa siete parte. Quella è amnesia, così ti viene detto. È come quel ragazzo che un giorno è andato a trovare suo padre. Dammi tutto quello che mi appartiene e io me ne vado. E ha preso tutta la ricchezza di suo padre, come Adamo, ha preso tutta la gioia del padre e l'ha spappagliato. E poi non aveva più niente, è rimasto là in mezzo alla gente a Gerico e qualcuno l'ha mandato nei campi per andare a pascolare i posci. E oggi ci sono tante persone che pascolano i posci. Ci sono dei pastori di posci. Ma gloria a Dio che lui, essendo nei campi, perché toccheremo questo prossimamente perché non l'ho toccato, la coscienza gli è ritornata. I sigilli che cosa sto facendo qua? L'amnesia gli è stato tolto. Lo toccheremo più correttamente la prossima volta. Che Dio vi benedica. Inchiniamo i nostri capi. Assomia lo e ascolta lo
tua parola, per il cibo che tu ci hai donato oggi. Mentre torneremo nelle nostre dimore, Padre, lasciamo il resto dei giorni nelle tue mani. Guida i nostri passi, Padre. Se c'è un domani ritorneremo, canteremo e ci siederemo, Padre, e ti ascolteremo, Padre. Grazie, Padre, poiché tu ci hai riportato a riconoscere chi siamo realmente e possiamo vedere la nostra identità e sapere di che famiglia siamo usciti, Padre. Grazie per tutto quello che tu hai fatto per noi, Padre, tu che sei il nostro prossimo. Grazie di tutto, Padre, nel nome di Gesù Cristo. Amen.